Siamo lieti di avere di nuovo qui con noi Marcos Del Roio, professore di Scienze Politiche dell'Università dello Stato di San Paolo in Brasile e uno dei massimi esperti a livello internazionale di Gramsci, per parlare, diciamo, del suo ultimo libro su Gramsci, pubblicato e tradotto in italiano, che si intitola Gramsci in Brasile, un esempio riuscito di traducibilità filosofica. Il libro è uscito per Meltemi nel 2022 e Marcos Del Roio lo ha curato insieme a Gianni Fresu e a Luciana Aliaga. Allora, buon pomeriggio Renato, tutti quelli che ci guardano. È un piacere stare ancora una volta qui con te, con voi, e per presentare e parlare un pochettino di questo libro e dell'argomento del libro, che è infatti Gramsci in Brasile. Questo libro ha una piccola storia, è stata un'idea di farlo subito dopo che abbiamo fatto un seminario, un convegno abbastanza importante, un convegno internazionale su Gramsci, che infatti facciamo spesso questi seminari. Oggigiorno è un po' più difficile perché mancano i soldi, ma abbiamo fatto un sacco di questi eventi a Marília, nella città dove lavoro io, ma anche in altre città. Questo libro, la idea era fare un po' come Gramsci è entrato in Brasile, come ha avuto una fortuna in Brasile, che è abbastanza importante in confronto con altri paesi, no? Di America Latina. Diciamo pure in confronto con l'Italia, credo, perché oggigiorno nessuno è profeta in patria, diciamo che in Italia, soprattutto nell'ambito della filosofia, Gramsci non è valutato appunto come merita, anzi diciamo sembra molto più valutato e studiato appunto all'estero, appunto in paesi in particolare come il Brasile. Il viaggio di Gramsci per il mondo è molto interessante, no? Gramsci a un certo punto, negli anni 50, quando è stato stampato per la prima volta i quaderni, al modo che oggi si chiamano la edizione tematica, iniziativa di Togliatti, ma curato veramente da Filippo Platoni, era un autore italiano, era un autore, diciamo così, nazionale e popolare, no? Era questa la veduta predominante. E così Gramsci non è fatto un giro per il mondo, ma anche così ha cominciato presto, non per Europa, per dire la verità. Un dei primi paesi dove Gramsci ha portato, diciamo, bene è stata l'Argentina. Anche per arrivare in Brasile, Gramsci non è venuto direttamente dall'Italia, è venuto attraverso l'Argentina. C'era un bravo intellettuale argentino di nome Héctor Agosti, che ha, diciamo, portato Gramsci nel dibattito del Partito Comunista dell'Argentina. Ha poi fatto Questo in che anni? Negli anni 50 ancora. Già negli anni 50 ancora. Nel 51 già avevo una traduzione delle lettere del carcere in Argentina. È stato veramente una iniziativa importante. E alle fine degli anni 50 Héctor Agosto ha fatto
una rivista di nome Passado e Presente, che era appunto o nome di uno dei volumi della edizione tematica. E poi è stata un'iniziativa importantissima di una collezione di libri con questo nome, Passado e Presente. Sono stati quasi una centinaia di libri, diciamo, importanti di storia del movimento operaio, della internazionale comunista, della realtà latinoamericana. È stato un lavoro importantissimo. È stato ovviamente beccato dalla dittatura militare di 76, quando si hanno trasferito verso il Messico. Il Messico è un altro paese dove Gramsci è stato ben ricevuto, ma forse anche per conto della migrazione di intellettuali argentini che sono stati lì. Quindi è una storia interessante. E oggi la presenza di Gramsci nel Messico è importante, è veramente importante. Ci sono lì intellettuali italiani, né, che sono migrati lì. Devo ricordare Massimo Montonesi, che è romano di origini, è tifoso della Lazio. Nessuno è perfetto. Cosa fare? Insomma, ma in Brasile anche questo Hector Agosti aveva un buon rapporto, diciamo, epistolario con Astrogildo Pereira. Astrogildo Pereira è stato il fondatore del Partito Comunista Brasiliano e nel passaggio degli anni 50 e 60 ha curato una rivista che si chiamava Studi Sociali, e ha scambiato qualche lettera con Hector Agosti. Scusa, quando è nato, in che anno è nato il Partito Comunista in Brasile? 1922, marzo di 22. Ha fatto nel 22 qui ci sono stati eventi, discussioni, libri su questo centenario del Partito Comunista brasiliano. Anche se oggi, come Italia, quasi dappertutto è debolissimo. Insomma, ma ha una storia importante, con presenza nel mondo culturale molto importante. E così Gramsci è arrivato in Brasile per questa via del Partito Comunista Brasiliano. Ma questa non è la unica via. Sono altri intratti di Gramsci in Brasile. La più importante è questa, ma non è l'unica. No? E questo è importante ricordare. Ci sono altri intellettuali che hanno cercato in Gramsci, diciamo, come un eterodosso, un critico, un diverso della tradizione comunista, diciamo assim, di versione terzo internazionalista. No? Se correttamente o no, è un altro discorso. No? Ma così Gramsci è arrivato in Brasile. Quindi, scusa, diciamo che il successo è dovuto soprattutto perché è stato interpretato come un pensatore eterodosso. Sì, ma dentro del Partito Comunista Brasiliano qualcuno diceva: guarda, gli intellettuali possono fare quello che vogliono, no? Quindi possono pensare quello che vogliono, só non possono dittare la linea politica del partito. Questo non si può fare, ma l'altro si poteva fare tutto, no? Si poteva discutere, dibattere, questo si poteva fare, no? Così non era un partito così rigorosissimo ideologicamente come sono stati altri. Per esempio, Hector Agosto è stato espulso del Partito Comunista dell'Argentina. Perché? Quelli gramsciani non sono stati espulsi dal Partito Brasiliano.
ma non dittavano una linea politica. Ah, scusa, Agosti è stato espulso proprio perché era gramsciano? Sì, Ah, sì. per quale motivo? Perché era considerato... Perché aveva una discussione sulla linea politica del partito, no? Questo era il problema. Il partito argentino era molto, nella sua storia, è stato molto, diciamo, non mi piace dire questo, ma dogmatico. Aveva una linea molto determinata, no? Per la militanza, isso includeva gli intellettuali. Insomma, l'idea di stampare i libri di Gramsci in Brasile, infatti l'edizione tematica è stata pubblicizzata in Brasile tra 66 e 68. Già eravamo nella dittatura militare. Ah, durante la dittatura. Sì. Nel 66 è arrivato prima le lettere del carcere, quelle edizioni di 47, no? Dopo i 5 volumi delle lettere delle quaderni del carcere, ma ha mancato il passato e presente. Perché alla fine del 68 la dittatura è stata, diciamo, radicalizzata, approfondita, e la censura è stata più severa. No? Questi ultimi passato presente non è stato stampato in Brasile. No? Poi Gramsci ha avuto una buona fortuna nel mondo politico e intellettuale, addirittura nella università, negli anni 70. Era già l'epoca dell'eurocomunismo, Gramsci ha avuto, diciamo, un boom. Né? Scusa, quando è finita la dittatura in Brasile? Non ho capito, Renato. Quando è finita la dittatura in Brasile? Ufficialmente nell'84. No? Quindi diciamo che 85 per dire, no? I presidenti non militari ha assunto la posizione nell'85. 21 quindi anni. questo sviluppo che c'è stato nello studio di Gramsci in Brasile negli anni 70 era perché il regime militare era tornato a essere più permissivo? Sì, sì. Sì. Non è stato mai la dittatura militare, non è stata come l'Argentina o nel Cile. La concezione ideologica del militare è differente. No? Quando si fa la dittatura militare in Sud America, non sono tutte le stesse, hanno le sue particolarità. No? Qual è la Quindi, differenza fondamentale? fondamentale che i militari brasiliani erano ideologicamente positivisti, quindi credevano nella industrializzazione, nella modernizzazione del paese, in portare avanti, no? E gli argentini, per esempio, erano cattolici ao stile spagnolo, sono medievali, quindi contro la cultura uscirono tutti, no? Il grado di repressione nei due paesi è stato molto diverso, no? Molto diverso, no? Anche perché il grado di organizzazione dei movimenti popolari nell'Argentina era molto più sviluppato, molto più avanti, no? In Brasile non è mai stato così. No? Ma insomma, negli anni 70 già si comincia a parlare di Gramsci, di eurocomunismo. Scusa, hai detto mai stato così? Cioè anche adesso in Argentina è più organizzato che in Brasile il movimento? Dicono i colleghi, i compagni argentini che la situazione è molto indebolita, molto debole. Ieri ha avuto un conflitto in piazza tremendo, perché è stato in votazione al Senato un complesso di leggi inaccettabili, no? Anche se il presidente Milei ha un poco fatto 2 o 3 passi indietro, no?
per esempio, non privatizzare l'aerolinea d'Argentina. No? Dall'Italia è andata al parare, ma l'aerolinea argentina resiste bravamente. Ma in Argentina è ancora molto più forte, no? Anche se dicono, quello che un compagno con chi parlo ogni tanto, che è molto indebolita, la resistenza è molto indebolita. No? Bom, si è visto quel disastro elettorale. Bom, insomma, e è così, il Brasile ha avuto questa fortuna veramente nella fase eurocomunista. Il nome importantissimo di tutta questa vicenda è stato Carlos Nelson Coutinho. Carlos Nelson Coutinho è stato il traduttore di Gramsci, non solo, no? Ma il più importante traduttore e organizzatore delle opere di Gramsci in Brasile. In questo primo momento, e poi in un secondo momento, nel 99 a 2004, ha fatto una nuova edizione dei Quaderni del Carcere, adesso con questo nome, ma una edizione, diciamo, per dire polemica, perché lui ha fatto un po' la edizione tematica, la edizione geratana e con qualche critica o osservazione di Francioni. Quindi ha fatto una miscela di tutto questo. Non è stato stampato i quaderni di tipo A, cioè quelli che, per quelli che non conoscono questo, il tipo A, Geratana ha rotolato i quaderni di stessura unica, che Gramsci non ha fatto una revisione di poi scritto ancora un'altra volta. Questi erano i tipo C. Quindi il tipo A non c'è. Per quanto anda oggi gli studi gramsciani, questo è un problema serissimo. Oggi la metodologia è basicamente la Scusa, filologica. non ho capito, perché non è stato pubblicato i quaderni di tipo A? È possibile che l'editore ha trovato, no, è troppo, sono troppi volumi. È possibile, ma è possibile anche che sia stata una decisione di Carlos Nelson. Quindi questa edizione brasiliana del 99-2004 ha una utilità, diciamo, limitata, perché incomincia a studiare Gramsci, va bene, ma per gli studi più approfonditi non serve. Non serve. È il minimo la edizione geratana, è il minimo. Che adesso sta essendo finita una traduzione completa in Brasile, ma per essere messa nello sito della International Gramsci Society brasiliana, quindi sarà libera. No? Io ho tradotto un pezzo del caderno sul Risorgimento, il 19. Beh, è stato così. Così Gramsci ha avuto una importanza politico-culturale negli anni 70 e un poco degli anni 80. Seguiva un poco la linea del PC. Nel declino del PC, anche il declino del PSB è stato molto violento. Scusa, quindi il Partito Comunista poteva operare durante la dittatura? Nella dittatura il Partito Comunista Brasiliano ha sofferto una repressione molto grave nel 74-75. Sono stati uccisi tanti dirigenti del Comitato Centrale. E una parte importante del Comitato Centrale è andata in Europa. E lì, ovviamente,
il dibattito del movimento comunista ha inciso su questi dirigenti. C'erano quelli che erano in Italia, in Francia, dopo 74 in Portogallo, nelle Unioni Sovietica. Quindi la concezione di come resistere alla dittatura, come ristrutturare il partito, era diversa. I conflitti interni sono stati gravissimi. E ha culminato nel 79, 81, nella, diciamo assim, è stato spedito Luiz Carlos Prestes, che era il dirigente più importante, più conosciuto da décade. Né? E questo perché non lui... Non ho capito che è successo. Prestes è stato? Prestes è stato cacciato dal partito. Ah, è stato espulso. Ah. Non fu espulso formalmente. Ah. Lui ha deciso di si autoescludere. Lui ha deciso di si autoescludere. Per quale motivo? Perché non era d'accordo con la linea politica della maggioranza. Era questo. Non sono d'accordo. Era praticamente isolato. La linea politica veniva decisa da questa parte della dirigenza che era fuori dal Brasile? Sì, sì, ma anche lui era fuori, no? So che lui era nella Unione Sovietica. E, diciamo, il centro esterno del Brasile era Parigi, no? Basicamente era Parigi. Ecco, aveva questa dispersione della direzione per diversi paesi, o che stimolava quando la direzione era in esilio, il partito in Brasile era vietato? Era clandestino? Sì, clandestino, molto clandestino, perseguito fino alla morte. No? Quindi la decisione di andare all'estero è stata durissima. È stata durissima. Ma quelli che sono rimasti qui sono stati assassinati. È stato un periodo molto, molto... E quindi come te dicevi che però si era sviluppato lo studio di Gramsci proprio grazie al partito negli anni 70, quando il partito era clandestino, la direzione era all'estero, eccetera? Sì. Si studiava all'università, io ho studiato all'università. Poco, ma ha avuto là il professore a leggere questo. Il quaderno 13 non si chiamava così, no? Era la edizione tematica, ma ho letto... Quindi diciamo che anche quando il partito era clandestino riusciva a esercitare una certa egemonia. Sì, sì. Sulla società civile. Non c'era era il partito più importante, intellettualmente, culturalmente più importante, non aveva dubbio di questo. Anche non immaginare che dagli anni 80 in avanti declinasse così rapidamente, quasi fosse sparito. Non si immaginava questo. Si aveva diciamo, un'attesa di che quando venisse il fine della dittatura, la democrazia, così via, il partito sarebbe un'organizzazione importante. E non è stato così alla fine. No? Invece è stato il contrario, cioè quando è finita la dittatura il partito è entrato in crisi. È molto debole, molto in crisi, è una crisi organica, del partito. Fino a quando è finita l'Unione Sovietica, quando è finito il Partito Comunista Italiano, è stato, guarda, facciamo noi questo. E si è deciso di fare sparire il partito cambiando nome. E è rimasto un gruppo piccolissimo che è preservato il nome di Partito Comunista Brasiliano. Le analogie con l'Italia sono grandissime, ma sono conscienti, non è casuale, sono analogie conscienti. Interessante che questi gramsciani degli anni 70, i primi anni 80,
alla fine cambiarono tutto, si tornarono tutti bobbiani. Bobbio è stato tradotto molto negli anni 80 e 90. Per quelli che prima studiavano Gramsci, erano gramsciani, erano del Partito Comunista. Durante gli anni 70, poi negli anni 80 e 90 sono diventati sostenitori di Bobbio. Sì, cioè, la deriva liberale è stata, il trasformismo è stato molto interessante da vedere. Scusa, quale Bobbio? Quello degli anni 50 o quello degli anni 80? Degli anni 80. Degli anni 80. Okay. Perché parlate appunto di un esempio riuscito di traducibilità filosofica? Che cosa significa? L'idea è questa. Negli anni 90, nel nuovo secolo, come in Italia, Gramsci è sparito del movimento del partito politico, dei partiti politici. Lui è entrato dopo che il Partito Comunista Brasiliano è sempre più debole. Gramsci è entrato nel Partito dei Lavoratori attraverso Carlos Nelson Coutinho, perché lui di tutti questi è diciamo rimasto. Scusa, il partito dei lavoratori quando è nato invece? 81. Cioè è nato quando il Partito Comunista è cominciato a entrare in crisi? Sì. E è stato un momento della crisi, perché è nato come un partito subito molto forte, perché aveva una base sindacale fortissima e aveva Ma scusa, il Partito dei Lavoratori nasce da una scissione del Partito Comunista oppure nasce indipendente? Il movimento sindacale che aveva una presenza molto forte della Chiesa. La teologia della liberazione era molto forte in Brasile. E anche nel movimento sindacale. Non per niente Wojtyla ha fatto un movimento molto deliberato di distruggere la teologia della liberazione in Brasile, con interventi duri nella Chiesa, per estirpare la sinistra cattolica. Ma questo è stato... Sì, si è riuscito. Oggi la sinistra cattolica è molto più debole di quanto era stato negli anni 70-80, che era molto significativo. E questo è dato forse al Partito dei Lavoratori. Il Partito dei Lavoratori nasce così, ma con una confluenza significativa di gruppi, diciamo, di sinistra marxista, trotskisti, e quelli che erano stati pezzi del Partito Comunista persi negli anni precedenti, che avevano fatto la scelta per la lotta armata. Tanti gruppi sono usciti dal Partito Comunista Brasiliano per fare la lotta armata. Questo in che periodo? Negli anni 60. Tra 66 e 68. Prima della dittatura. No, durante, subito dopo la dittatura. Subito dopo la dittatura. Come resistere alla dittatura? La lotta Okay. un nome importante, abbastanza conosciuto, è stato tradotto addirittura in Italia, è Carlos Marighella. È un nome molto conosciuto di tutti questi. Perché questi gruppi poi sono rientrati nel PT, nel Partito dei Trabalhadores. Ecco, il Partito dos Trabalhadores è così, allora era una miscela, ma nella sua forma, nella sua origine, è un partito socialdemocratico. Surge del sindicalismo, ricorda un po' il Labour Party, né?
è un partito di tendenze che non è nulla a vedere con centralismo democratico, niente con organizzazioni comunista bolscevista, no? Niente di questo. Allora è un partito socialdemocratico, con questa preponderanza cattolica, ma con tanti gruppi di sinistra marxista. Secondo me era un partito di classe operaia fordista. È l'ultima movimentazione forte della classe operaia di tipo fordista nel mondo. Questa e purtroppo quella della Polonia, con i Solidarnosc, che era più o meno surgono allo stesso tempo. Dopo di questa la sconfitta di questa classe operaia fordista, e comincia questa nuova fase che viviamo fino ad oggi, no? Non so come dire, post-fordista, neoliberista, così, tutte queste cose, no? E cosa volevano loro? Libertà di negoziazione sindacale, perché la legislazione, la legge brasiliana è corporativa, era corporativista. Quella della dittatura. No, da molto tempo, dagli anni 30. La legislazione sindacale di Brasile era stata ispirata alla Carta del Lavoro del 27 di Mussolini. Quindi già da prima della dittatura c'era questa... Sì. La lotta era contro il corporativismo, contro c'è un nome qui che si chiama Consolidazione delle leggi del lavoro, che è del 43. Oggi tutti difendono perché è o che resta di difesa dei lavoratori, perché sono stato, per così dire, trucidati del capitale, no? La situazione di oggi è gravissima. No, non ho capito, scusa. Il Partito dei Lavoratori si opponeva al corporativismo, è riuscito È un partito americanista. Era un partito americanista. Voleva il liberalismo. Voleva il liberalismo. Okay. La liberazione, il libero contratto di lavoro. Ed è riuscito... della tradizione brasiliana. È riuscito in Europa, però nell'Europa la forza dei lavoratori permetteva questo, no? Nell'Italia non c'è più, ma aveva, diciamo, il giorno che il lavoro fa il suo contratto. Il nostro potere di contrattazione è questo: siamo forti, vogliamo una situazione migliore di lavoro, condizioni di lavoro, eccetera. Qui i lavoratori si sentono forti dopo quei movimenti di 78, 79, 80, che erano fabbriche di metalmeccanici molto grandi, molto forti. Si sentono forti per chiedere questo. Ma sono lontanissimo di chiedere socialismo, rivoluzione, qualcosa così. Quindi non è nato un partito rivoluzionario. Non è nato un partito. Sono riusciti a sconfiggere il corporativismo? No. La Costituzione dell'88 limita il corporativismo, perché il corporativismo prima dell'88 aveva il Ministero del Lavoro che poteva intervenire nel sindacato, addirittura dimettere la direzione del sindacato, e nella dittatura addirittura andare in galera il sindacalista della direzione sindacale. No, questo è stato superato, no? Ma è rimasto quello che si chiamava
imposta sindacale, nella tua, del tuo stipendio, per obbligo 1% va al sindacato. Ah, anche se non sei iscritto? Anche se non sei iscritto. Questo non c'è più. Quindi i sindacati brasiliani oggi sono in una situazione tremendamente debole, perché adesso devono vivere di quelli che sono iscritti. E sono iscritti pochissimi. Quindi la situazione, i sindacati hanno perso completamente la capacità di mobilizzazione. Quindi oggi in Brasile chi fa le mobilizzazioni massive è la destra. I sindacati, i lavoratori, la sinistra non riesce a farlo. Neanche i Semterra? Neanche i Semterra, il movimento... Neanche i Semterra. Anche questi hanno perso molto della sua capacità di mobilizzazione. Resistono bravamente, infatti, ma hanno quella situazione di ambiguità. Devono appoggiare il governo, che è alle sue origini, però è un governo che non riesce a fare niente per loro, perché è sotto il controllo della borghesia agraria. Qui si chiama agronegócio, agrobusiness. E come avviene questo? Come avviene questo controllo degli agrari sul partito dei lavoratori? Nel Parlamento. Il governo Lula dipende di un Parlamento che è di destra. Quindi non riesce a fare tante cose. Diciamo, voleva fare tante cose, ma non riesce. Non riesce. Perché oggi, se il Parlamento decide, diciamo, cacciare Lula, riesce tranquillamente. Perché è un Parlamento molto a destra. È stato un Parlamento eletto per Bolsonaro governare, non per Lula. Quindi questa è una situazione molto complicata. No, non ho capito. È stato eletto durante il periodo di Bolsonaro? Sì, i deputati, i senatori sono quelli, diciamo, che sarebbero il respaldo di Bolsonaro, non di Lula. Sarebbero non ho capito? Sarebbero la base per Bolsonaro governare. Ma perché non ci sono state elezioni dopo la vittoria di Lula del Parlamento? No, è la elezione del Parlamento e dei presidenti è sempre la stessa, no? La stessa data. Ah, quindi è stata cioè nel Parlamento ha vinto la destra e nel presidente ha vinto Lula. Sì. Isso succede spesso in questi paesi presidenzialisti, con tanti partiti. Né? Quindi in Sud America, Latino America, questo succede spesso. Ha un presidente, diciamo, per così dire, progressista, però nel Parlamento i conservatori predominano. Da che cosa dipende? Sembra che adesso, nel Messico, la notizia è buona, la presidente è stata eletta insieme a un Parlamento che la farà In Messico? in Messico. Ah, sì. Sì, sì. Ma in Brasile no, quello che si poteva fare, se caso mai avesse un movimento di massa. Ma come mai, scusa, c'è questa differenza? Perché nel voto per il Parlamento c'è più voto di scambio? Sì, no, e sono, diciamo, una ventina di partiti che non hanno ideologia, non hanno programma, sono persone. I cittadini votano in quella persona.
Non ha un senso di partito, di ideologia. Votano nella logica del voto di scambio oppure del personalismo della politica? Un po' di tutto. Di scambio sicuramente, ma anche, per esempio, ultimamente è molto forte il voto religioso, il voto evangelico. Vota nel pastor protestante, che non è il pastor protestante, diciamo, non è un luterano, non è niente di questo, sono quelli di tradizione americana, no? Che sono di un reazionarismo, diciamo, di ideologia economica, che sono ultraliberisti e moralisti, no? Ao estremo. Quindi è una situazione... Ok, torniamo allora però all'esempio riuscito di traducibilità filosofica. Va bene. Beh, insomma, quando diciamo Gramsci è un po' sparito, diciamo, della politica, non di tutto, no? Ma molto in confronto con quello che era negli anni 70-80, che era un personaggio importante del dibattito della politica, non era più. Quindi negli ultimi anni Gramsci è venuto a essere un autore importante di interpretazione della realtà brasiliana, di come si è sviluppata la storia brasiliana, come è stata fatta la rivoluzione borghese in Brasile, come è il capitalismo in Brasile, come la questione della democrazia. Tutti questi temi sono venuti sui tavoli. Quindi diciamo Gramsci è diventato una chiave di lettura della realtà brasiliana. Sì, ecco, è molto importante, e si è un po' diffuso per tutto il paese, questo. Quindi, per esempio, una categoria chiave oggi in Brasile, ma si vede che non soltanto in Brasile, perché si vede le pubblicazioni e dibattiti in altri paesi, si parla molto di rivoluzione passiva. La rivoluzione borghese in Brasile ha fatto... Se ne parla a proposito o a sproposito? No, a proposito, secondo me è corretto isso. Anch'io ho scritto qualcosa su questo. La rivoluzione borghese in Brasile è stata una rivoluzione passiva. Diciamo che trascorsa tra il 1930 e 1980, diciamo, questo è il periodo della rivoluzione borghese in Brasile. Il Brasile è capitalista per completo alla fine degli anni 70, per dire che non ci sono, tutto è capitalista, no? Quindi questo è importante. Negli anni 70-80 si parlava molto della questione della democrazia, però era quella assorbita del Gramsci italiano degli anni 70-80, cioè un po' lo eurocomunista, per semplificare troppo la questione. Non ho capito benissimo. Negli anni 70-80 si discuteva molto in Brasile della democrazia, Sì, però perché influenzato... l'analogia con l'Italia era ancora forte. Nell'Italia si parlava la questione democratica è essenziale. Era una difesa della democrazia borghese, no? Quello che facevano. No. In Brasile era vogliamo una democrazia borghese. Il fascismo in Italia era stato sconfitto nel 1945, però era forte negli anni 70, con tutte quelle forme diverse. No? I missini non erano, diciamo così, per dire che non erano niente, no? Erano una forza importante, la destra cattolica era importante, c'era
un campo di confronto e di analogia tra l'Italia e il Brasile, no? E quindi era possibile fare questa discussione in Brasile partendo dall'Italia e partendo di quanto Gramsci era letto in Italia e passava a essere letto in Brasile, no? Ma importante, Gramsci è entrato molto poco nella scienza politica in Brasile, ma moltissimo nella pedagogia, nell'educazione. Si vede gli autori brasiliani, grande parte sono di studiosi dell'educazione. E si fa un paragone, che per me non c'entra niente, né? Ma si fa in Brasile, con Paulo Freire, che è un educatore brasiliano molto importante, famoso, conosciuto in tutto il mondo, né? Ha scritto un libro. Si fa un paragone nel senso che viene considerato come una ripresa del pensiero di Gramsci? No, e Paulo sarebbe come organizzatore del movimento popolare, dell'educazione della massa, dell'educazione politica. È un poco di questo. Un'altra importanza hanno un'area che non sono sicuro. Non ho capito. Gramsci ha influenzato Frei oppure no? No. Gli studiosi di Freire si avvicinano Freire e Gramsci. Ah, ma secondo te invece no? No, secondo me no, perché Paulo Freire è cattolico, diciamo, non è marxista, no? È un avvicinamento che non, per cominciare da questo punto filosofico non c'entra. Ma in questa area dell'educazione è molto forte. Vedo che in Italia è più recente questo, quella idea nell'area della pedagogia, della formazione umana, gli studi di Gramsci cominciano a entrare un poco. Ma qui è da anni che è questo. In altra area universitaria, che Gramsci è molto forte, qui si chiama servizio sociale. Non so se c'è questo in Italia. Sarebbe assistenza sociale. Ah. Non so se c'è questa formazione nell'università italiana. Ma noi c'è il liceo delle scienze umane, delle scienze sociali. Non è scienze sociali, è servizio sociale. Ah, servizio. È una formazione più pratica. Ah. Non è così teorica, anche se loro fanno elaborazione teorica. Il Gramsci è entrato in questa area ancora una volta per conto di Carlos Nelson Coutinho, che lui, anche se filosofo di formazione, era professore in una facoltà di servizio sociale. E questo si è un po' spalhato per tutto il paese. È stato lui un autore, un traduttore, un professore molto importante. E io ho tantissime divergenze con lui, ma è importante che si riconosca. In questo libro, che alla fine è l'origine della nostra conversazione, questo libro Gramsci in Brasile, si potrà vedere che quanto Carlos Nelson è toccato lì. C'è articoli, il mio capitolo parla di lui, o di Glaucia Alves parla di lui, o di Gianni Freso parla di lui. Il libro ha una presentazione molto, molto simpatica e gentile di Mauro Pala. Gli altri autori tutto, tranne Gianni Freso, che quando abbiamo fatto il libro, lui era professore in una università brasiliana, nella Università Federal di Uberlândia. Adesso è a Cagliari. Tranne lui, sono tutti autori brasiliani.
diciamo, per vedere come Gramsci è stato letto in Brasile, né? Che utilità come interprete di Brasile può avere. Né? E oggi, negli studi gramsciani, si valorizza moltissimo questa idea della traducibilità. Qual è l'origine di questo? Né? È un passaggio del quaderno 11, credo. No? Non sono sicurissimo. Ma che Gramsci ricorda un poco quando Marx diceva che nella Germania si fa filosofia, nella Francia si fa politica rivoluzionaria, cioè la filosofia classica tedesca e la politica jacobina erano intercambiabili, si poteva tradurre una cosa con l'altra nei due paesi. No? E Gramsci prende questo. Perché? Perché per Gramsci era importante tradurre la realtà della rivoluzione russa in Italia. Quello che è stata l'alleanza operaia contadina nella Russia non sarebbe lo stesso che nell'Italia, ma sarebbe tradotta della realtà diversa italiana. Quindi l'idea di Gramsci tradurre Lenin per l'Italia si può ovviamente pensare, no, noi in Brasile possiamo tradurre Gramsci per la realtà brasiliana. Un fatto storico piuttosto ovvio è che in Brasile c'è ancora una questione nordestina. È la traduzione di quella in Italia era la questione meridionale. Il nord-est era la regione più agraria, preponderanza dei latifondisti, molto più povera, in confronto con il sud-est, São Paulo, Rio de Janeiro, che era più urbana, più industriale, più borghese. No? Questa è la traduzione più ovvia, è questa, no? Che si può fare tra le due realtà. No? Quindi abbiamo avuto questa idea di fare questo libro per presentare un po' per il pubblico italiano questa possibilità. Ma guardate bene che Gramsci ha avuto una buona fortuna in Brasile. No? E oggi sono tantissimi gli studiosi. C'è una storia parallela. Negli anni 90 è stata fondata da Giorgio Baratta ed un professore maltese radicato negli Stati Uniti, la fondazione della International Gramsci Society. Io ho chiesto a Giorgio in un'occasione, ma Giorgio, guarda, perché un nome inglese? No, no, perché la lingua internazionale, Gramsci deve si espandere per tutto il mondo. No? Oggi è vero, no? C'è la International Gramsci Society italiana e abbiamo fatto in Brasile una International Gramsci Society Brasile. Dopo di questa di Brasile c'è stata rifondata, perché già c'era una in Argentina, riorganizzata una in Argentina, recentemente una in Cile, nella Colombia, nel Messico e in Cuba. Quindi, Marco, scusa, dobbiamo chiudere purtroppo. Sì. Quindi Gramsci si spande per tutto il mondo, addirittura Cina, India. No? Beh, insomma, questo era il nostro converso di oggi. Grazie, scusa perché... Niente, grazie mille, è stato un piacere. Alla prossima, un piacere pure per noi. Ciao.